Allora, eravamo rimasti a ste tende di merda E adesso andiamo nella voragine Proviamo ad andare A chi? Non cadere! No, non... Giuro su Dio che non cazzo adesso Allora, ho visto il lato dove dobbiamo scendere Vedi dove c'è quella fessura con l'erba? Ok, sì Ecco, lì c'è l'entrata per la caverna E da quella caverna noi, insomma Scendiamo Scendiamo Vecchalà Non ho preso danno perché si è bugato Si è bugato Vale, se provi a scendere non prendi neanche tu danno Prova, in caso ti resto Cadi su di me, cadi su di me Godo, non ho preso neanche un danno Ti resto, ti resto, ti resto Non prendi danno Ma è vero, zio non ho preso danno E il problema è come ci arriviamo lì adesso che è troppo in alto? Non ho medicina Madonna mia Vale, ti ho chiesto prima Sei pronto, hai abbastanza roba Ti ho detto sì Oh, da qui ce la faccio Mi sa Sì Ce l'ho fatta Perfetto No Ma porco di quel maiale Ma neanche io pure Sono morto Come? Cado Tu e si da merda di danno di pochi Ma qui c'è un'altra entrata che non l'avevamo visto Dietro di te Guarda Ma in realtà vale Da come la conformazione Di questo lato potremmo scendere anche da qui Ok Qui Era nella caverna sotterranea che dovevo mandare Nella caverna sotterranea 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 Me la ricordo Me la ricordo, sì Ma si è rifillato tutto Faccio un fuoco Intanto io ho massi di piqui No, no Cazzo è vero la moto Se i capai Me l'ho dimenticata Se ce l'abbiamo Usiamola Morto Dammi una medicina Non ce l'ho vale Dovei deosarti tu le cose Che barzelletta Quanta evitai? Pochi Un sputo Uno sputo Tieni perché sono buono Grazie Dobbiamo salvare? Salvano la tenda Non fermare Dobbiamo andare Corri, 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 corri Vale ci siamo Mi ricordo Ci siamo vale Siamo veramente per scoprire Che cazzo c'è dietro sta porta Oddio Oddio Siete pronti? Tre Due Due Uno Uno Vai Via Si è bloccato tutto Ma Oh Cosa cazzo Ma che cazzo di posto è? Ma dove cazzo siamo vale? Ma dove stiamo? No Cioè Non ho detto Oh No vale però No io ho ansia però Si scende Si scende Si ma scusa vale ma Se scendiamo non torniamo più Boh Non si può più salire Fottuti Fottuti Dei coglioni unici E la madonna Z Siamo nel 2027 Cioè ok che una Che cazzo Una bambina Megan Qualcosa Non ho letto Megan Ma è quella È quella del filmato vale È quella del filmato Bravo Claustrofobia Uncoming No raga È stranissimo Cos'è Ma cos'è No vale vale Qui c'era un bambino È vero Vedi che ci sono le cose Il giocattolo Il giocattolo Stoffo Quasi sale Ma dove siamo vale? Forse La verità Cosa cazzo è? Vale siamo in un laboratorio In un bar No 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 Oh mangia C'è cibo C'è il cibo c'è il cibo Mangia baby Polpettine C'è di tutto Pasta qua Qua c'è tutto Oh posso spendere i soldi? No vale Puoi spendere i soldi E ti dà No ti dà gli snack Mamma mia Ma che figo Ah vedi che qui c'è scritto Caffetteria Quindi di là c'è qualcos'altro Ma non mi fa andare Bomba Dai È vetro È vetro Ah qua si può salire Qua si può salire Ma No raga Sta cosa È bellissima Dove siamo? Che cazzo di bosto è? I creatori di sto gioco sono Sei geni Madonna Qua si scende Persone colossali Ma dimmelo che si cade Qua si scende Oh libro Questo Vale Questa è la stanza Dove si tengono dei bambini Non capisco se è un ospedale O qualcos'altro È un ospedale Ma a parte ospedale E altro Cosa ci fa un posto del genere In the forest? No Vieni vieni Tutto No ci sono i bambini mutanti Eh Cosa? Ci sono i bambini mutanti Corri Ammazzati Ok Observation room B No vale Qua ci ten Vedi che ci sono Vedi che ci sono gli indigeni Cosa straminchia Questa roba Cosa straminchia Vale che cos'è Tenevano i bambini E li facevano crescere Per vedere cosa facevano Vedi che ci sono pure gli indigeni Non so perché Ma c'è una virginia morta Così Zitto Sento camminare C'è un boss C'è un boss C'è un boss Sì Gli tira una bomba Ok Tu preparati con una molotov Pezzo di merda È morto L'ho shottato Io l'ho bruciato Per sicurezza Perché Perché L'ho morto What Si è attivato L'allarme antincendio Che figo Vedi che qua c'è un altro Li studiavano Li osservavano Fermo Fermo Vale Io non so cosa cazzo Vale Che cazzo è Cosa cazzo è Questo è un mega mutante Io ho un'ipotesi Vale Tu vedi che è pieno di mutanti E di bambini strani Questo è un posto strano Che magari dopo capiamo meglio Ma Qui facevano degli esperimenti E evidentemente i mutanti sono lì I mutanti esistono Perché sono tutti gli esperimenti Andati male Sai cosa io ho pensato Io ho pensato che magari Prendevano proprio delle cavie In vari incidenti Queste cose qua Dici che è per quello Che ci hanno preso Timmy Esatto Probabile Non ci credo che è morto Property of Of Megan Megan Sono di Sono pennarelli Ma chi cazzo è sta Megan Ma chi è sta Megan Vale Ma poi c'è Disegni By Megan Cross Basta Zitto Una musica Senti che c'è una musichetta Te l'ho detto Vale Se sta Megan Ce la spammano così Vuol dire che C'è Importante Importante Oh mio dio Cosa c'è Ancora sto coso Vale Vale E' sempre lo stesso coso Quello che ti ho detto prima E' quello d'Ossidiana 1N15 1N19 Io voglio trovare Ma poi non so se hai notato Guarda E' pieno di croci Cose Ma poi è strano che non ci siano persone Ma poi Si non c'è Non c'è nessuno Ok che è abbandonato Ma questo non è un posto vecchio C'è si vede che è nuovo Non è una cosa Abbandonata da anni Htmei Ci sono i scienziati Ah ecco le persone Chi li ha abbandonati Da chi Ancora di segni di Megan Ancora Chi cazzo è Ma che è sta tua Guarda quanta gente morta Vieni qui Ok ci sono i bambini Ahia Fanno malissimo Sono morto praticamente C'è un suono strano Pure io Non mi piace Ah chi fermo Fermo Non farei male C'è il coso Si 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 può aprire vale Controlliamo tutto prima Sei libero Sei tutto libero Qua serve una keycard vale C'è scritto Two second artifact Due Al secondo artefatto A te l'onore Ma cosa Oh mio dio Si Timmy Timmy Premorto Vale Noto Ci abbiamo trovato Timmy Morto così Mamma mia Ah è collegato Che sta succedendo? Non lo so Sto cercando di capire Sto collegando tutti i tubi Noto Quindi Vada Sì di anima Oh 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 Vale io ho capito tutto Questo coso Serve per rianimare le persone E dobbiamo Dobbiamo trovare qualcuno Da infilarci qui E Timmy Possiamo rianimarlo Non è che la tua keycard Funziona anche qua? Eeeh E' vero Non l'ho provato No Non me la fa provare Non me la fa usare Mi sa che serve un'altra keycard Guarda Papà è morto Ma è questo chi è? Ma ha scritto Megan? Ma cos'è sta roba? Vernice Ma come sta vernice? Ma cos'è? Ho trovato una cassetta Che si chiama Aspetta che la guardo Secondo test manuale Che cazzo è? Allora ti descrivo quello che ho visto Lo vedo anch'io Ok Allora ci sono questi scienziati Attorno E poi c'è sto coso Che è tipo sopra il personaggio Che sta registrando il video E c'è sto coso elettrico Manda tipo Hai visto che manda un'onda elettrica Ma poi cos'è sto posto? Ancora non l'ho capito Ma non lo so Vale Sara Therapeutics Vale ma ora che ci penso Sulla keycard Io c'è scritto Sara C'è scritto Sara E allora è il nome della ditta Di un laboratorio Del laboratorio Perché è un laboratorio questo Secondo me Cosa c'è? C'è un disegno Con su scritto Daddy Oh porca di una Guarda sotto Oh no Vale ci sono le caverne Dio Ti giuro Non so cosa pensare Sempre pensi No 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 Non mi piace questo posto Sento sono i brutti E' troppo vuoto E' troppo vuoto Ma che Io sono sconvolto Vale ti giuro No tu non sei la mia faccia adesso Come cioè Porca di una valla C'è una bambina No allora no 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 zitto No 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 ragazzi Zitto No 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 Che caccio Vieni con me Non scappare Non scappare Bambina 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 Porca la madonna Bruttissima che sei C'è un aereo in mano L'ha fatto schiantare Cosa caccio Cosa succede Cosa c'ha Cosa succede Cosa c'ha Porca di una bruttana Non no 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 vale oh Che cazzo No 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 vale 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 Ma vai via Ma vai via Ma vai via Che cazzo corri Non mi fa andare via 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 Non mi fa che Sto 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 studenti Non mancia Non mi fa Non mi fa Va Ad me Come By No vale Son most Sono molto vale Do . Morta anche io Grazie a tutti.